Crescere senza una singola goccia d'acqua, nel cuore della Sicilia, riarsa dal sole. Sembra un miracolo impossibile, invece è la storia vera del pomodoro Siccagno. Oggi voglio raccontarvi la storia di un piccolo miracolo della terra siciliana, il pomodoro che cresceva senza bisogno di una singola goccia d'acqua. Ricordo chiaramente mio padre quando piantava il cosiddetto pomodoro Siccagno. Lo piantava di proposito in una zona del terreno dove l'acqua della cisterna agricola non poteva proprio arrivare. A noi ragazzi sembrava una scommessa impossibile, ma per lui era la cosa più naturale del mondo. A differenza delle classiche piante di pomodoro che cercano l'altezza e si arrampicano sui sostegni, la pianta del Siccagno era diversa. Rimaneva bassa, non si alzava da terra, strisciava e si apriva delicatamente ad ombrello, quasi a voler abbracciare il terreno, per proteggerlo dal sole cocente dell'estate siciliana e trattenere l'umidità della notte. A quei tempi le giornate d'estate in campagna avevano un ritmo antico, segnato solo dal canto delle cicale e dal caldo torrido del primo pomeriggio. Non c'erano gli agi di oggi, né i condizionatori né la fretta. Ci si rifugiava all'ombra dei carrubi o degli ulivi in attesa che il sole calasse un po'. E l'ora del pranzo diventava un momento sacro, un rito di famiglia dove la semplicità della tavola riuniva tutti con un sorriso, e da quella pianta bassa nascevano pomodori tondi, rossi e polposi. Non assorbendo acqua irrigua, quel frutto non si annacquava. Tutto il sapore, gli zuccheri e il profumo della terra rimanevano concentrati dentro. Mia madre poi compiva il vero rituale. Tagliava quei pomodori a pezzi in una ciotola di terracotta, aggiungeva uno spicchio d'aglio schiacciato, una spolverata abbondante di origano selvatico essiccato al sole, un pizzico di sale e naturalmente il nostro olio d'oliva, quello buono estratto dalle nostre olive. Accompagnato con una fetta di pane di grano duro a lievitazione naturale, dal profumo inconfondibile di forno a legna, quel piatto semplice e genuino era un vero e proprio pranzo da re. Non serviva altro per essere felici. Oggi che tutto si compra confezionato al supermercato e la verdura spesso non ha più il sapore di una volta, questo ricordo ci insegna quanto fosse grande e preziosa la saggezza contadina di un tempo, capace di far fiorire la terra, rispettando la natura e regalandoci sapori che non dimenticheremo mai. E voi? Ve li ricordate i pomodori Siccagni o le estati di una volta trascorse in famiglia con pane, olio e origano? Scrivetelo nei commenti e condividete i vostri ricordi del cuore.